Sì, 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 sì Non l'avevo considerato E gli faccia un po' di me, c'è ancora nel sogno resistente Aspetti, salva il fatto uno E' grande E' grande, la vera tua maledetta Fattene, ci sono due fronte qua Che cazzo vuoi? Ma sei nuda Non si muove C'è un sito Ma vai a casa con calma Non è una capina Ma dove è il voto di pelle nero? No Lei, ma ascolta Il voto di pelle nero, lo vedo adesso Un applauso al voto di pelle nero Grazie a tutti Grazie a tutti